il protagonista sei tu teano morena ragazzi parlate voi dopo 4 5 spritz chiesa ciao possiamo cristian tanti auguri felicità di morena che stai sempre conto mi raccomando con la fondatura ah cristian morena tanti auguri speriamo una lunga vita insieme e che vi siete sempre felici e che non succede niente nel senso sempre cose positive auguri posso che sia che ci combina non so se ci si appare oggi mi hai fatto giuro anche l'azienda mi hai fatto vedere proprio una cifra tanti auguri dai tuoi amici di infanzia mi raccomando non so soldare fallo e poi teniamo fama ci hai già aspettato se mi hanno fatto il lotto ma non è qua non è già qua il protagonista sei tu sposi mua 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 auguri auguri mua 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 morena solo una cosa cortesemente il permessino ma 5 6 partite quello è più importante tutte tutte il napoli morena dai mandalo morena poi la champions veniamo a casa tua a vederla tutti auguroni un bacio non ci vuoi mai no no non ci vuoi mai non ci vuoi mai non ci vuoi mai non ci vuoi mai aspetta non mi vuoi andare a facciare poi io auguro a morena tutto l'amore del mondo con un forte abbraccio lei lo sa noi siamo una sola famiglia siamo una famiglia vera Christel ti vogliamo bene è il primo giorno che sei entrato in questa casa no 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 oh no no si una domanda tu non deve venire questo bello abbiamo fatto adesso voi tu non ci aspetta tu non ci aspetta rovin non ci vediamo na machucar ma come ti vuoi? Pascate, ascoltate noi! Facciamo un po' il tavolino, facciamo una fotografia Occupato! Avanti un altro! Sto spellando i capelli Guarda tranquillo perché il rumore non è messo Non è vero che il rumore non è messo Non è vero, non è vero, non è vero Il martello sembra... C'è il martello, guarda faticato Auguri! Morena, tanti auguri da parte nostra Papà e mamma Ciao zi, vogliamo un pene? E non piangere No, no, non ti preoccupare Ciao amore, divertiti Auguri a tutti e due, siete bellissimi Ciao Cristian, pure a te, tanti auguri Cristian, Cristian, ma che combina? Ma che hai fatto? Lei? Non lo so, non lo so Guarda qua, guarda qua Ciao! Saluta Morena e Cristian, saluta Ciao! La mani... A posta Il protagonista sei tu Salve, buonasera Salve, buonasera Cristian Cristian, ma raccomando che hai fatto tu? Ma che combina? Ma raccomando? Ho fatto una promessa Ho fatto una promessa Ho fatto una promessa Hai fatto una promessa Non possiamo parlare più Non possiamo parlare Torniamo indietro Torniamo indietro Torniamo indietro Com'è bello questo matrimoso Deve parlare il cugino Eccolo là Maguri, Cristian Un masto di Cristian Ma la cosa è esotica Ci guardate a Cristian o no? Eccolo là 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 Ma non mi esagerà La parte mia Mi raccomando Aita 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 A baston A baston A baston Cosa A baston A baston A baston A baston A baston A baston Grazie Vai Federica Mi nomino Mi nomino Valera Allora noi siamo contentissimi di questo wedding di Morena e Cristian Eccolo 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 se andiamo a sederci perché ci fanno male i piedi auguri agli sposi ci scusiamo per il video venuto ritengiamo io nomino francesco ma quando fatti provo si vede il buon o no? ma quale è il bottone, quale è il bottone? dove sta il bottone? quello? quale? ma guarda ma c'è il fatto che ci fanno inanziare va bene è un buon uffa dove sta il tutto? dietro la telecapa dietro la telecapa dietro la telecapa e ci sono dicendo che faccio un... auguri, auguri, cristiane e morena auguri ma lei bacio? è così, ma... salite al mare ma come si chiama questa? sei una? sei una? sei una? una? e dillo! limone, auguri, auguri! con un bicchiere vai e dici auguri, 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 auguri la faccia tua non dosta, la faccia tua non dosta, dicci ciao cristiane morena, sei bravo come vi sentite? io sono tranquilla ora, in chiesa stavo tremando, tranquillissimo è già bevutoetera... sto convinti di guoggi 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 diens gerçek però mi fa fa un'ora in stembike ric verlopperà un poco quale と principio ok, meno male, bravo這樣子 però emmen è venuto comunque Ma sai che significa? Ha detto che è andata tutte le partite allo stadio Anche le trasferte, anche le trasferte Non vi preoccupate Non perciò che c'è finita Androsè! Prima allo stadio, prima a Novole e poi a Novole Che giorno bella Ciao Aguri, aguri a te a Cristiano, dici, aguri Siamo una notica Cristiano, ci ha fatto un selfie, aspetta Che ha fatto? Che ha fatto? Aguri Cristiano, ti sei stimato pure tu Ma che combina? Ci pensavo? Buonasera Ce l'hai detto pure a Moreno Ora scappiamo con questa macchina E tu non portami da chi Ma certo? Poi ci dà me lo sapete tra 3-4 piso Ci aggiorniamo Ancora auguri Ciao foda tu Ciao Vai finisci prima Prima cosa tantissimi auguri Auguri Alla notte Poi vogliamo dire una cosa a Eliborio Ti raccomando questa notte Mettici tutto il tuo Cuore Il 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 cuore Eeeee! Eeeeeeeeeee! Io la canto soltario, oh... Che forza ritenne le ricevono? Se mi faccio... Tutto hanno una ruota How to the Gina et I Torino Barbieri?! Ooooooh come f***e, come f***e! Edesine ha write? Si vede, si vede, si vede, si vede Stasera Manolo va bene Finalmente! Eeeeeeee! Nanooo! non è che cosa mi sarei musicista io sono venuto a mangiare ma io sono venuto a mangiare ma che fa? ti va a dire in un bicchiere e mi è venuto a ghettare vabbè ci vediamo auguri di 30 anni per 100 anni ti raccomando trattelo bene e come ha detto l'ognoro ci sono troppe donne che ti baciano auguri ragazzi auguri ragazzi ti sono pensato ci portava sul motorino per tutta stanza passiamo si è spostato pure lui io invece ancora non guardate sono ancora sicura che sia tutto a posto ha speso la casa da botte ok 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 no perché se si buttare la casa chi la porta chi non la porta ti ha già portato il jesca va bene non farla a mandato il c***o è fina vai non no no non so che succede non ne ha sposato, aspetta camori in mezzo allora Cristiano stai inguaiato stai inguaiato mi ha fatto malassaglio mi ha fatto assaglio mi ha fatto assaglio mi ha fatto assaglio mi ha fatto assaglio 3,50 ma non è così due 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 avanti alla telecamera questa mi stanno facendo bene quest'anno c'è la champions league ce lo fai venire allo stadio in champions o no? ma non è ancora tutte le partite tutte quante? pure il mio compleanno? nooo pure una trasferta due due tre partite di finale di champions sono anche i preliminari eh è pure i preliminari no è la cosa essenziale è è il nord il nord nord il nord il nord l'ordine roma ma puoi non urli perchè mi sei diventato signor god l'amore un po' in privato Cristian no me lo devi dire tu a me in privato mamma mia aiutami mamma mia piano piano chi sta mi mettere che mi mettere tutta la Champions League tutta la campionata e ti ritrovi la videocamera si ma te c'è questo però tutta la campionata è un venerdì e un sabato al mese si ma il 2 agosto no il 2 agosto e Napoli allo stadio best Cristian ok tutto a posto mamma io vi voglio bene che che mi portate un altro bambino perché io la voglio bene un altro bambino che io vi voglio bene a voi vi faccio tanti auguri ciao mamma sto con Cristian allora ciao sposi tanti auguri per il vostro matrimoni ancora io sono lo chef Giovanni Moselli lui è con me Pasquale vi facciamo tanti auguri ancora da parte nostra e tutto lo staff del Castello Santa Caterina spero che vi abbiamo deliziato con la nostra cucina e con il nostro servizio vi auguriamo grande felicità e tanti figli auguri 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 sposi ok sposi dai fai ok ok buonasera buonasera io ringrazio a tutti anche lui è stata una bellissima festa e ringrazio lo studio fotografico Armando Borrelli un bacio buonanotte un bacio a tutti grazie grazie a tutti ciao